Come ti senti? Benissimo, ce l'abbiamo fatta! Yeee! Ce ne stiamo andando Paradise è diventato ufficialmente zio e io sto aspettando Bubbo che faccia la pipì Hai fatto la pipì veloce? È nada! È nada, è nada Azzooo, buigio! Come si chiama? Chiedi, chiedi E' la colonna mizia Ok Ma che non è negabile! I wonder the jinx of fame My bitch will blunder with my whole age I wear the crown I wear the crown Oggi smantello tutto qua Mentre tu ti aggiusti l'alloggio perché devono venire Ma di dove sono? Russi, quando vengono i russi Io smantello e da domani incominciamo Cosa ne pensi? Abbiamo la fortuna di poter lavorare con il computer e con il telefonino 50 euro per cambiare la gomma Non ci vuole farlo Ma perché gomma? Cioè la gomma per che cosa? Per la mia bella dal cuore fragile Uomo d'arciaio Sei pronto? Siamo pronto Fratelli in affari Ho davvero tanta voglia di vacanza Vedo che io sia stanco anche perché ho abbattuto le pareti del monologale ieri Mamma mia E' venuto il momento di dare una svolta all'ufficio E' giusto che cambiamo ogni tanto Giusto paradise? Non ci sporchiamo le mani Non giudiamo del tutto Non me li uccidere Uno si chiama Santiago E' venuto un nuovo E' venuto un'imitarie E' venuto un'imitarie Cosa mi droga? Buon appetito! Iscriviti al nostro canale. No, I believe I am all I can be And I don't need you to validate me You're with the angels I won't come down, I won't come down No, not on earth But I, I wear the crown Make haste angry subjects, let's be the revolt If we can't do so in public, smash our screens in the golf Come out from your dungeons, feel the sun on your face You can't hide behind your comments